Él es director pedagógico de escuelas infantiles en Turín y profesor de pedagogía en la Universidad Libre de Bolzano. Ha publicado varios libros y dirige la revista pedagógica Infantiel. Hoy está aquí para hablarnos del bienestar y nos encanta. Porque el bienestar debe ser un fin en la infancia. Porque los profesionales y las profesionales de la educación debemos tener un compromiso sincero con el bienestar de los niños y las niñas y con el nuestro propio. Porque hablar de bienestar es hablar de respeto, de cuidado, de alegría por compartir y de organizar espacios sugerentes y adecuados que respondan a las necesidades de los niños y las niñas. La educación infantil es una etapa llena de oportunidades. Le damos a Quinto la bienvenida. Gracias. Buenos días a todas y todos, no hay todos. Y yo comprendo español, pero no lo hablo. Entonces tengo una preciosa traductora que puede explicar bien lo che io direi, explicherei in italiano. Bene, il mio intervento è organizzato in 3 parti. Una prima parte vuole fare una riflessione sul significato della parola benessere, il bienestar in spagnolo, no? Però per criticare questa idea, perché credo che noi nei servizi per l'infanzia dobbiamo passare dall'idea del benessere all'idea della vita buona, in italiano del buen vivir in spagnolo. Facciamo corto così. Mi intervención se va a dividir en 3 fases. Por una parte, quiero reflexionar sobre el significado del bienestar, pero precisamente para criticar esta idea, porque yo creo que en los servicios institucionales que nos dedicamos a la infancia tenemos que pasar de la idea del bienestar a la idea del buen vivir. Il secondo punto si pone alcune domande sulle radici storiche e culturali e pedagogiche della vita buona nella scuola infantile 03, nel nido d'infanzia. E affronteremo alcune idee di 3 donne, di 3 grandi donne, insomma, del Novecento che hanno affrontato con molto coraggio questo tema nei momenti difficili anche. La prima è Maria Montessori, la seconda è Amy Pickler, la terza è Eleanor Goldsmith. Non affronterò solamente a grandi linee, solamente alcuni aspetti, ovviamente, di queste 3 persone, di queste 3 grandi donne. Bueno, el segundo punto que voy a tratar es que voy a plantear algunas preguntas sobre las raíces históricas, culturales y pedagógicas de este buen vivir en las escuelas del 03. Y entonces vamos a afrontar, quiero que nos planteemos el hablar sobre 3 mujeres importantes del siglo XX, muy valientes y que además afrontaron este tema en momentos difíciles, como son María Montessori, Emily Pickler y Eleanor Goldsmith. No voy a entrar mucho en los detalles, sino que más bien me voy a referir a las grandes líneas sobre estas 3 grandes mujeres. La terza e ultima parte è una parte pratica e ha lo scopo di dimostrare che è abbastanza vero quello che ho detto nelle prime 2 parti, e cioè che è possibile una vita buona anche nelle situazioni molto difficili. Presenterò in particolare l'esperienza di una cooperativa. Voi siete tutte cooperative, siete, se ho capito bene, insomma, in tanti non siete scuola pubblica, non siete dei pubblici dipendenti, no? Bene, io farò vedere un'esperienza di una cooperativa di una città del nord dell'Italia, che è Trento, che ha investito molto e che ha con molta fatica elaborato dei progetti che sembrano essere interessanti, però li dovrete giudicare voi.
Y el tercer punto que decía que voy a abordar es una parte práctica para demostrar que es verdad los dos puntos anteriores que he dicho y sobre todo demostrar que es posible este buen vivir aún en situaciones difíciles. Yo pertenezco a una cooperativa, creo que todos vosotros también pertenecéis a cooperativas, es decir, que no trabajáis en escuelas públicas. Pues yo voy a hablar de esta ciudad del norte de Italia, que es Trento, y voy a exponer una experiencia, un caso práctico en el que se ha invertido mucho, se ha hecho mucho trabajo en un proyecto que yo considero que es muy interesante. Solo ancora una piccola cosa prima di... È troppo alto. Solo una piccola cosa prima di cominciare, che è questa: come avviene nelle televisioni commerciali, fra il secondo e il terzo punto io farò una piccola pubblicità, però pedagogica. Quería añadir solo un pequeño detalle, igual que sucede en la televisión, entre la segunda y la tercera parte yo voy a hacer una pausa para hacer una pubblicità, però pedagógica, eso sì. Il volume è bene. Grazie. Bene, allora il primo punto. Nel titolo del programma che voi avete, io ho indicato il benessere dei bambini nel servizio, no? Anche se non mi piaceva questa parola. Ecco, quindi questo primo punto vuole dimostrare come il benessere non sia sufficiente per una buona riflessione sui servizi per l'infanzia 0-3 e che bisogna passare l'idea della vita buona, del buon vivere. Vedremo come. En primer lugar, en el primer punto, el título de mi programa es el bienestar de los niños. La verdad es que esta es una expresión que no me gusta mucho y lo que quiero es demostrar cómo no es suficiente este bienestar y más bien tenemos que afrontar el buen vivir. La parola benessere è ambigua perché ha molti significati. Io non so qui i significati del bienestar e quindi parlerò dei significati che vengono attribuiti normalmente in Italia. Ecco, per benessere si intende, è un'idea comune del benessere. Il benessere è anche il beauty farm, è anche avere dei soldi, tener plata, è anche fare vacaciones, no? Ecco, l'idea di benessere coincide con il descanso, con il riposo e non con il lavoro, no? E quindi un'idea vicina, un'idea immediata di benessere, no? Quando parliamo di benessere parliamo del benessere qui e ora e non del benessere per il futuro, nel significato di questo termine in italiano. Bueno, voy a hablar en primer lugar de la palabra bienestar. Es una palabra ambigua porque tiene muchos significados. Yo desconozco exactamente sus matices en español, pero voy a decirlo los que tienen italiano. Hay una idea común al bienestar que inmediatamente pensamos, por ejemplo, en belleza, en dinero, en vacaciones, pensamos en el descanso, nunca asociamos la idea del bienestar con el trabajo. Es una idea que surge inmediatamente y el bienestar además lo ponemos en relación siempre con el aquí y ahora, no con el futuro. Ese por lo menos es el significado que tiene in italiano. Sicuramente quindi questa idea di benessere è un'idea nel sapere comune consumistica, del fast, non dello slow, come si parlava ieri, no? Del correre, insomma, per il benessere, no? Ecco, però ci sono questa parola ha degli altri significati. Già la parola benessere ha un significato anche filosofico. Pensiamo a cosa ha detto lo stoicismo greco oppure l'epicureismo romano, insomma, ancora nella filosofia prima greca e poi romana, voglio dire che molte idee in qualche modo pur mascherate sono entrate anche nello stesso cristianesimo, ecco, che è uscito, che è sorto dopo. Ecco, si parla di benessere anche nelle carte universali dei diritti dell'uomo. Ecco, no? E quindi la parola benessere ha anche dei significati molto più ampi. Ecco, io credo che bisogna distinguere quindi fra il significato di benessere qui e ora, nell'immediato, e invece il benessere in una prospettiva futura.
il benessere rimandato, il benessere che non c'è in questo momento, ma che io preparo il benessere perché ci sarà dopo un benessere. Questa è anche l'educazione, evidentemente. Hay una idea, como decía, del bienestar que está muy ligada al consumo y además a todo rápido, como hablábamos ayer, el fast food en lugar del slow food. Pero el bienestar tiene también otros significados, por ejemplo, significados filosóficos. Ya se habló de ello en el estoicismo griego y en el epicureísmo romano, y ya en la filosofía griega y romana que existían estos conceptos y entró de forma a veces subrepticia o no consciente en el cristianismo que llegaría después. El bienestar también aparece en la Declaración de Derechos Humanos y tiene un significado muy amplio, pero hay algunas diferencias entre el bienestar entendido como el aquí y ahora y el bienestar para el futuro, el bienestar que vendrá más adelante, que yo preparo ese bienestar y que precisamente eso es la educación. Un altro punto fondamentale è porsi la domanda del benessere per chi. Molto spesso, anche inconsapevolmente, c'è un'idea individuale, l'idea della persona, del singolo, no? Anche ieri sera, per esempio, quando si è parlato dello slow, della lentezza, della lentitude, non so come sia, ecco, no, per chi? Per ognuno individualmente oppure per noi tutti? Per ogni singola persona oppure per il gruppo? Ci sono delle differenze, è importante porsi questa domanda. Ecco, io credo che da molte parti, quando si parla di benessere, si fa riferimento implicito a un piano individuale. La salute di ciascuno, il riparo dai rischi, ecco, no, la salute mentale e l'equilibrio sociale, cioè il mio buon rapporto con gli altri, ecco, no, e anche una qualità economica, voglio dire la garanzia economica, per esempio la pensione e queste cose qui, no? Generalmente molta idea che ha a che fare col benessere dà l'idea di un bene individuale. Hay un punto fundamental que yo quería indicar. Cuando hablamos del bienestar, generalmente, ¿bienestar para quién? Inconscientemente ahí nos viene una idea que es individual, es decir, el bienestar para la persona, para el individuo. Ayer, por ejemplo, hablábamos de esto, de la lentitud, si recordáis. Entonces, ¿este bienestar para quién? ¿Es individual o es para todos? ¿Es para la persona o es para el grupo? Hay muchas diferencias cuando planteamos esta pregunta. Yo creo que en general cuando hablamos del bienestar nos lo planteamos de una forma individual y pensamos que el bienestar significa salud, ausencia de riesgos, salud mental, el equilibrio social, es decir, tener buenas relaciones con los demás, también tener una garantía, un respaldo económico, por ejemplo la pensión. Creo que generalmente cuando se piensa en el bienestar es más bien en el bienestar individual, por contra el bienestar collettivo del gruppo. Se parliamo del benessere dal punto di vista sociale, dobbiamo toccare altri aspetti, forse anche più complessi. Per esempio si parla del benessere familiare. In famiglia devono stare bene tutti, non individualmente. Se il marito sta bene, però normalmente è violento con la moglie, ecco, no, non è una vita buona. Non è una vita buona per nessuno, ecco, né per il violento né per quelli che subiscono la violenza. Ecco, se non c'è un ambiente sociale buono, se vivo in una periferia degradata, se vivo in un luogo senza servizi, ecco, no, non è una vita buona anche se io sono ricco. L'idea del PIL, cioè del prodotto interno lordo, quindi della ricchezza delle nazioni, ad esempio l'India è una degli stati che li possiamo considerare ricchi. Nel Messico c'è, almeno fino a 2 anni fa, credo, l'uomo più ricco del mondo, no? E però intanto, come diceva la Presidenta ieri, quanti ci sono bambini che sono denutriti, quanto lavoro minorile c'è anche in Messico, quanto lavoro... Ecco, allora credo che non si può parlare di benessere senza parlare di giustizia sociale.
Non si può parlare di benessere senza parlare di libertà. Non si può parlare di benessere senza parlare di democrazia per tutti. E questa è una conquista che tutti dobbiamo fare a partire dalla scuola dell'infanzia 03. Desde el punto de vista social también hay otros aspectos, por ejemplo la familia, todos tienen que estar bien, no puede ser un bienestar individual, por ejemplo, si el marido está bien pero es una persona violenta, es imposible que esa familia esté bien, ni el violento ni todos los demás que sufren su violencia. Si no vivimos en un ambiente social bueno, por ejemplo, porque vivimos en un extrarradio degradado o porque vivimos en un lugar que no posee servicios, aunque seamos ricos, no podemos vivir bien. Lo mismo sucede respecto al PIB de los distintos países. En la India hay una de las zonas de la India que es sumamente rica, o por ejemplo en México, si no recuerdo mal, el año pasado se hablaba que el hombre más rico, uno de los más ricos del mundo, vivía en México. Sí, pero cuando hay desnutrición infantil, cuando hay trabajo infantil, es imposible que haya bienestar. No puede existir el bienestar si no hay una justicia social, si no hay libertad y si no hay democracia para todos. Y esa es una conquista que tenemos que hacer todos y una de las maneras es a través de las escuelas infantiles 03. Bene, abbiamo detto che il concetto di benessere non è sufficiente nella nostra società, nella nostra idea, e io penso che non è sufficiente nemmeno per l'asilo nido. E poiché la vita dell'asilo nido, della scuola dell'infanzia 03 anche, no, riflette l'idea della vita generale, dobbiamo guardare per un momento la vita generale per capire come può essere una buona vita nel nido d'infanzia. El concepto de bienestar, como hemos visto, no es suficiente en la sociedad ni tampoco en las escuelas infantiles 03, porque las escuelas son un reflejo de la vida en general. Entonces, tenemos que ver cómo es la vida en general para poder también tener una buena vida en las escuelas infantiles 03. Entonces, un resumen di quello che abbiamo detto fino adesso, no? Il benessere è personale. Rappresenta un punto di vista. L'idea di benessere è un'idea passiva, come qualche cosa che mi arriva. Dico, i miei genitori sono ricchi, quindi io vivo il benessere, ma io non ho nessun merito, ecco, ad aver raggiunto questo benessere in qualche modo, no? Ecco, la vita buona è una conquista, è qualche cosa di attivo, è qualche cosa. La vita buona non ha solo dei diritti, ma anche dei doveri. Ecco, no? La vita buona presuppone anche l'aiuto degli altri. La vita buona presuppone che ognuno di noi si preoccupi degli altri, e la vita buona di ognuno di noi è buona se noi procuriamo che sia buona anche di quella degli altri che sono intorno a noi. Voy a hacer un resumen de lo que he estado diciendo hasta ahora. Entonces vemos que el bienestar es personal. Pero el punto de vista parece ser que el bienestar es una idea pasiva, que me llega este bienestar caído un poco del cielo porque mis padres son ricos, por ejemplo, entonces yo no he tenido que hacer nada para merecerme ese bienestar. Sin embargo, el buen vivir supone una conquista, es algo activo, está compuesto de derechos y también de deberes, significa que ayudo a los otros, que nos preocupamos también por el bienestar de los otros y que es un bienestar que yo me tengo que procurar, pero que también tengo que procurar que todos los que están a mi alrededor estén bien. Bene, io qua ho scritto una cosa che in italiano ha un significato e che invece traducendolo in spagnolo dico forse può averne un altro un po' più politico, no? E perché qua ho scritto che dobbiamo passare dalla necessità di passare dall'io al noi, dal faccio al facciamo, dal posso al podemos, al possiamo, ma traduce lei, ecco, no? Ecco, non si può vivere una vita buona da soli. Voy a decir algo que he escrito y que a lo mejor en italiano tiene un significado y en español, por una de las palabras que contiene, puede resultar un poco más político. Yo decía que tenemos que pasar de yo al nosotros, del hago al hagamos, del puedo al podemos. Entonces, esto quiere decir que el buen vivir no puede ser un buen vivir si es para nosotros solos. Cioè,
la idea di vita buona presuppone un pensiero solidale, presuppone la necessità di perseguire un bene per la comunità. Ieri, quando è cominciato questo congresso, la prima parola è stata compañeros, compañeras y compañeros, no? Ecco, che significa, che sono due parole che significa il noi, significa il siamo insieme. Questo deve essere il significato della vita buona di tutti. Todo esto implica que el buen vivir necesariamente conlleva solidaridad, conlleva buscar el bien de la comunidad. Ayer, por ejemplo, con la primera palabra que empezamos fue compañeros, compañeras, para saludar. Son dos palabras estas que significa nosotros. Es decir, que necesariamente el buen vivir lo tenemos que conseguir juntos. Bene. Io ho scritto delle altre cose, ma forse non si può dire tutto. Ecco, però mi piaceva dire che c'è un'idea occidentale del benessere, tipicamente occidentale, tipicamente anche filosofico, quello dello stoicismo, no? Ecco, che è stato importante e che affronta il tema sul benessere immediato oppure il benessere che guarda lontano, no? Ecco, noi crediamo che il benessere immediato sia un benessere egoista sostanzialmente, no? Ecco, il benessere per il futuro significa progettare, significa pianificare, significa fissare le regole. Ecco, e questo ce l'ha insegnato lo stoicismo, ce l'ha insegnato anche il diritto romano, soprattutto Cicerone in qualche modo, no? Quando ha scritto, quando ha parlato di etica, di questione morale, quando ha parlato anche del trattare bene lo schiavo e così via. Insomma, cioè l'idea di autocontrollo, di distacco, di saggezza, di libertà e di saper scegliere. Ecco, ora invece l'America Latina. Perdón. Sí. Bueno, he escrito otras muchas cosas, lo que pasa que no sé no creo que me dé tiempo a hablar de todo. Hay una idea que es muy occidental de bienestar, digamos que es típica, pero ya desde la antigüedad. Hablábamos del estoicismo y ahí se afronta el bienestar inmediato, pero también el bienestar proyectado al futuro. Este bienestar inmediato implica un egoísmo, mientras que el bienestar pensando en el futuro indica una proyección, una planificación también, el establecimiento de unas reglas. Y ya nos lo enseñaban los estoicos y el derecho romano con Cicerón, que habla de la ética, habla de un código moral, habla del tratar bien al esclavo, habla también de la libertad, del bien elegir, habla de la sabiduría. Bene. Oggi ancora si affronta questo tema come che fosse la prima volta. L'ha affrontato, per esempio, pure a livello mondiale un anno fa, un argentino che adesso fa il Papa in Roma, no? Che ha scritto l'enciclica Laudato Si, ma se a voi non interessa questo, potreste andare in internet e guardare la Costituzione della Bolivia. Ecco, la Bolivia è uno degli stati del Sud America più poveri, no? E senza il mare, voglio dire, sulle alte Ande, ecco, dove c'è anche forse una grandissima povertà. Però qualche anno fa c'è stato un presidente non più colonizzatore, ma un presidente indígenas. Hoy vamos a afrontar, se afronta el tema como si fuera la primera vez. Hay que decir que hace un año hubo un papa argentino que escribió una encíclica, Laudato Si, basándose en estas cosas, pero si nos interesa mucho podemos hablar también de la Constitución boliviana. Bolivia, que es uno de los países más pobres de la tierra, no tiene mar, está en los Andes, como decíamos, es muy pobre y por primera vez tuvo un presidente que no era un colonizador, sino che si trattava di un indigena. Sì, e questo è interessante perché è la prima volta, poi anche l'Ecuador ha fatto questo, e anche un po' Colombia, almeno nella Costituzione, anche se non nella pratica. Ecco, però è interessante perché per la prima volta in una Costituzione si parla non dello sfruttamento della terra, ma della terra madre,
di tutti noi, non della proprietà, ma del bisogno di rispettare la terra e il luogo di vita di noi tutti. Ecco, e ancora, come dire, una visione non antropocentrica e consumistica, ma una visione in qualche modo cosmocentrica, e che per certi versi questa pare essere molto montessoriano. Ecco, no? E allora si parla che sul problema dell'armonia del mondo, dell'armonia delle risorse, del restituire al mondo, non solo di prendere dal mondo. Questa è un'idea che modifica molto, credo, anche l'educazione. Poi la Costituzione boliviana, se la guardate, è anche lunga e interessante, si interessa moltissimo dei bambini, parla moltissimo dei bambini. Le Costituzioni europee no, parlano del lavoro, parlano dell'industria, parlano poco dei bambini. I bambini sono nelle malattie, nella salute. Bueno, hay también otras constituciones interesantes, como es, por ejemplo, la del Ecuador o la de Colombia. Por primera vez se habla no de explotar la tierra, sino se habla de la tierra madre, es decir, que somos también nosotros. Por primera vez no se habla de explotar la tierra, sino de respetar la tierra, porque es el lugar de vida de todos nosotros. Tiene una visión esta Constitución que no es antropocéntrica y consumista, sino que es más bien cosmocéntrica. Se habla de una armonía global, se habla de la armonía con los recursos, se habla por primera vez no de coger siempre de la tierra, sino de restituirla a la tierra. Y todo esto a la fuerza tiene que modificar la educación. También en la Constitución de Bolivia se habla de los niños. Esto en Europa es muy poco común. En las constituciones europeas se suele hablar del trabajo, se suele hablar de la industria, pero cuando se habla de los niños es únicamente para considerarlos en el campo de la salud o de la seguridad. De las scuolas. Bueno, ultima slide e non la spiego tutta, no? Allora, forse possiamo dire che la vita buona è un diritto delle persone, è un diritto e nello stesso tempo un dovere. Ecco, allora possiamo tradurre questi diritti come il diritto all'individualità, e cioè il diritto ad essere riconosciuto come soggetto, il diritto alla diversità. Voglio dire, non ci sono, gli americani hanno fatto il test per misurare il quoziente di intelligenza, per dire chi è più avanti, chi è più indietro, per dire chi è più intelligente e chi è meno intelligente. Ognuno di noi è diverso e ognuno di noi ha il diritto di essere com'è e di essere pienamente com'è, a partire dai bambini piccoli ovviamente, no? Ecco, anche il diritto a un ambiente di sviluppo adatto. E anche questa parola può riguardare le nazioni, può riguardare i grandi diritti dell'umanità, ma riguarda anche la preparazione dell'ambiente alla scuola infantile 03. Ecco, no? C'è il diritto anche all'uguaglianza, parola difficile questo, perché una parola impossibile, la parola uguaglianza, perché dobbiamo dirci uguali a che cosa? No? Sono state fatte molte battaglie per la differenza di genere, e per arrivare dove? Per dire che bambini e bambine sono uguali in che cosa? Negli stessi diritti quali? Ecco, è sempre complesso il tema dell'uguaglianza. Ecco, è difficile. Così come anche il diritto di tutti allo sviluppo delle capacità. E ancora l'ultimo, perché così è finito. Insomma, la conclusione è il diritto di tutti e tutte a diventare persone, ad essere quello che si è capace di essere. Questo è l'obiettivo anche del nido, ma della scuola in generale, compreso l'università. Il diritto di ognuno a poter diventare ciò che siamo, ciò che siamo in potenza, ciò che potremmo essere, senza impedimenti. Voy a terminar ya esta última diapositiva, no lo voy a explicar todo. Por lo tanto, vemos que el buen vivir comporta derechos y también deberes. Derechos a la individualidad, es decir, al reconocimiento como sujetos, también a la diversidad. En Estados Unidos han especializado estos test para ver cuál es el cociente intelectual de cada uno de nosotros, pero es que todos nosotros somos diferentes, unos más inteligentes, otros menos inteligentes, y tenemos derecho cada uno a ser como somos. Y aquí estamos hablando también de los niños pequeños. El derecho a tener un ambiente de desarrollo idóneo en los distintos países, pero también en las escuelas infantiles 03.
el derecho a la diversidad, pero claro, a la igualdad, pero esto de la igualdad es una palabra muy difícil, porque ser iguales ¿a quién? Se ha librado una batalla muy importante por la igualdad o por la diferencia de los géneros. Hablamos de los niños y las niñas que tienen que ser iguales o que tienen que tener igualdad, pero igualdad en qué? Esta es una palabra muy compleja. Hablamos también del derecho para todos de desarrollar las propias capacidades y, como conclusión, del derecho a convertirnos en aquellas personas que somos capaces de ser. Entonces, tiene que ser el objetivo de las escuelas infantiles 0-3 y también de las escuelas en general, y es el darnos la posibilidad de convertirnos en aquella persona en la que nosotros podemos ser, es decir, desarrollar todo el potencial que cada uno de nosotros llevamos dentro. Per me è bravissima, grazie. Bravissima. Gracias. Il secondo punto, allora come facciamo a tradurre questa idea di benessere, cioè di vita buona, del buen vivere nel lavoro, in qualsiasi lavoro che facciamo? È necessario il ben vivere nella fabbrica, nell'officina, nel lavoro, nel terziario, insomma nell'ufficio, e anche nella scuola, e anche nella scuola in tutti i suoi gradi. Quello che provo a fare è guardare a tre grandi donne, per vedere che cosa hanno detto e che cosa può essere importante per noi nella pratica quotidiana del lavoro alla scuola dell'infanzia. Bueno, en segundo lugar vamos a ver cómo podemos traducir ese buen vivir en el trabajo en cualquier ámbito, en la fábrica, en la oficina, en el sector terciario, en la escuela, en cualquiera de sus niveles. Y vamos ahora a fijarnos en tres mujeres muy importantes para ver qué es lo que dijeron y para ver cómo puede influir eso para nosotros en nuestro trabajo quotidiano. Ecco, bene, ho messo qua il nome di tre donne, ma ero incerto, e poi dopo volevo mettere anche il nome di un uomo paradigmatico che era Loris Malaguzzi, che peraltro ho conosciuto perché ho lavorato vicino a dove, ho lavorato anche con lui, vicino a dove lavorava lui, però tre donne sono sufficienti. Ecco. Voy a citar los nombres de tres mujeres muy importantes, pero también voy a citar un hombre, Loris Malaguzzi. ¿Por qué? Porque trabajé con él, he trabajado cercano a él, pero bueno, quizá con los nombres de estas tres mujeres sea suficiente. Maria Montessori, una italiana, un medico, una donna che abbandona suo figlio, e una donna poi che lavorerà con i bambini a livello universale. La primera mujer de la que voy a hablar es Maria Montessori, una mujer italiana, médica, que abandonó a su hijo, pero que después trabajará con los niños a nivel universal. Amy Pickler, una donna di Budapest, o meglio di Buda, nella parte ricca, giudia e comunista, che diventa medico, che probabilmente conosce Anna Freud a Vienna, che conosce la scuola montessoriana e che fa la pediatra per i bambini poveri, fino a quando nel 1945 gli viene affidato un orfanatrofio e svilupperà alcune idee importanti per i bambini abbandonati. En segundo lugar, voy a hablar de Emily Pickler, una mujer de Budapest, mejor dicho, de la parte de Buda, que es la parte rica. Era una mujer judía, comunista, también médica. Probablemente conoció a Freud, sin duda Maria Montessori, y se hizo... Anna Freud, perdón, y se hizo pediatra para niños pobres hasta que en el año 45 ella empieza a dirigir un orfanato y allí empieza a dirigir ciertas ideas muy importantes respecto a los niños abandonados. Eleanor Goldsmith, una donna inglese che si innamora di un uomo giudio, Goldsmith,
giudeo dell'Est, e che passerà un anno a Trieste, in Italia, in un orfanatrofio, e poi dopo andrà a Londra, ma farà molti viaggi in Italia, mi sembra anche in Spagna, sicuramente in Barcellona, e poi forse non so, a Madrid, questo, no? E che ha sviluppato alcune idee, soprattutto sulla figura di riferimento e sull'idea del bambino come persona, e che è contemporanea, perché è morta meno di 10 anni fa, insomma, adesso non so esattamente, ecco, e che ha portato molte idee, anche questa signora, per l'infanzia e per dei bambini piccolissimi. Y la tercera mujer de la que voy a hablar es Elinor Goldsmith, inglesa. Se enamoró de un judío del este, Goldsmith. Estuvo un año en Trieste, también en un orfanato, también estuvo en Londres. Viajó mucho, hizo distintos viajes a Italia y a España, estuvo en Barcelona, posiblemente en Madrid, y desarrolló ideas importantes sobre la figura de referencia y también del niño como persona. Ella es una figura contemporánea a nosotros porque falleció aproximadamente hace 10 años, no recuerdo exactamente el año. Tre donne arrabbiate che hanno voluto risolvere in modo duro certi problemi dell'infanzia che erano presenti nelle società europee da tempo. Tre donne che hanno combattuto anche gli uomini, ecco, meno interessati all'infanzia. Consideriamo che Maria Montessori, prima di fare la prima cosa, prima di fondare la prima casa dei bambini a Roma, era la presidenta nazionale italiana dei movimenti femminili dell'epoca. Ecco, intorno ai 35-36 anni si è occupata di infanzia, quindi già quando era famosa, o quando era donna famosa in Italia e anche fuori dell'Italia per altre cose. Estas tres mujeres eran tres mujeres enfadadas que trataron de resolver de forma muy dura todos los problemas relacionados con la infancia que entonces eran importantes en la sociedad de Europa y que libraron una gran batalla muchas veces también en contra de los hombres que estaban mucho menos interesados en la infancia. María Montessori, antes de crear la primera escuela en Roma, era la presidenta italiana de movimientos femeninos y cuando creó esta primera institución tenía 35-36 años, era ya muy famosa en Italia, pero también fuera de Italia. Sì, e donne che si occupano delle periferie, come direbbe adesso Bergoglio, cioè delle situazioni difficili, delle situazioni di degrado, della popolazione rurale, dei più poveri in qualche modo, e anche dei bambini in istituto. Donne indignate, che per questo erano alla ricerca di soluzioni per tutte, donne senza potere politico, che però, voglio dire, hanno, come dire, indotto i politici, in questo caso soprattutto Pickler, hanno indotto i politici a fare dei cambiamenti importanti. Estas tres mujeres trabajaron mucho en el extrarradio, en situaciones muy difíciles, en situaciones en los que había degradación, una población, sobre todo con una población rural, con poblaciones muy pobres. También trabajaron con los niños que estaban en instituciones. Eran tres mujeres indignadas que buscaban soluciones, pero que no tenían poder político. Sin embargo, indujeron a los políticos a que adoptaran soluciones. De ellas, por ejemplo, en este sentido, la más destacada fue Emily Pickler. Bene, Maria Montessori. Maria Montessori ha scritto per oltre 50 anni, per circa 60 anni. È impossibile qua dire in poche parole, no? Ecco, però quali sono alcuni principi, alcuni elementi che sono utili ancora oggi? Ecco, l'idea è che, no, dico un'altra cosa. Maria Montessori nella fine della sua vita ha conosciuto una persona che sono diventati amici, che era Tagore in India, Tagore, no? Che noi qui conosciamo Tagore per le poesie d'amore. Ecco, no, Tagore era anche un grande politico, uno che come Gandhi ha combattuto molto gli inglesi, voglio dire, per la libertà del suo popolo.
Tagore, quando ho letto nei suoi scritti politici, un suo importante scritto politico comincia così, dice: il re occorre, perché se vengono i nemici ci vuole qualcuno che difende il nostro paese. Però la cisterna dell'acqua se la devono pulire quello del villaggio, non devono lasciarla al governo, non devono lasciarla al re, perché la cisterna dell'acqua è troppo importante, ecco, per la vita della comunità, per la vita della comunità vicina, no? E in qualche modo, allora, lo Stato fa le sue cose, ma i bambini sono nostri. Siamo noi che dobbiamo difendere i bambini, siamo noi che dobbiamo dire qual è la linea anche alla politica, in qualche modo, no? E questo era molto interessante perché Maria Montessori era questo, voglio dire, no? E in qualche modo Tagore ha interpretato come Maria Montessori abbia fatto un'azione politica occupandosi dei bambini, ecco, in termini, se vuoi, tecnici e non politici. Vamos a hablar de María Montessori. María Montessori escribió muchísimo, casi durante 60 años. Es imposible citar aquí ahora todo lo que ella escribió, pero voy a hablar de algunos elementos que son muy útiles hoy día. Al final de su vida, María Montessori estableció amistad con Rabindranath Tagore. Aquí lo conocemos sobre todo por sus poesías de amor, pero Rabindranath Tagore también tuvo una enorme actividad política, al igual que su compatriota Gandhi, y luchó, igual que él, por la libertad contra la colonización inglesa. Leí unos escritos políticos de Tagore y decía, bueno, el rey es necesario porque si vienen enemigos contra el país nos defiende, pero las cisternas del agua las tenemos que limpiar nosotros, no las tiene que limpiar el rey. ¿Por qué? Porque es muy importante, el agua es fundamental para el bienestar de la comunidad. Y también dice que el Estado tiene que ocuparse de algunas cosas, pero que los niños son cosa nuestra, que nosotros tenemos que defender a los niños. Y eso, de alguna manera, que tenemos que poner en marcha líneas políticas para defender a los niños. Y eso es muy interesante. Ahí, digamos que engancha Tagore con Montessori. Entonces, de alguna manera, podemos decir que él interpretó que esa acción que había emprendido María Montessori por la defensa de los niños era una acción política. Un altro passaggio importante, fondamentale, che Maria Montessori ha fatto è stata questa, no? Ha fondato la pedagogia scientifica, ha fondato la pedagogia sperimentale. Una scuola non è buona se la maestra anche in spagnolo, non è una scienziata. Ecco, no? Non si può improvvisare, non si può avere solo il buon senso, bisogna avere una altissima competenza scientifica. Otro punto importantísimo de María Montessori es que fundó la pedagogía científica y experimental. En sus palabras, una escuela no puede ser buena si la maestra, los maestros no tienen un conocimiento científico, porque esto no se puede improvisar. No basta solo basarse en el sentido común, sino que la maestra o el maestro tienen che tenere un'altissima competenza scientifica. Bene, su questo io devo essere anche prudente, perché dopo, quando c'è la parte pratica, devo dimostrare anch'io che abbiamo fatto questo, altrimenti sono parole che sono parole accademiche e basta. Ecco. E Maria Montessori ci ha insegnato, come dire, ci ha invitato a prendere in considerazione la centralità della mente del bambino, dello sviluppo della mente del bambino. Maria Montessori ha parlato della mano del bambino, ma della mano come protesi della mente. Maria Montessori ha parlato dell'esplorazione sensoriale, della sensorialità, ma la sensorialità è un mezzo per lo sviluppo della mente. Credo che ora in molti luoghi, non so in Spagna, ci sia un problema, perché Maria Montessori è stata molto grande, i montessoriani forse no, nel senso che poi certe traduzioni montessoriane sono state di applicare il metodo, di applicare delle procedure in modo acritico. Io penso che questo sia terribile anche per Maria Montessori. Bueno, respecto a lo que decía antes de lo del conocimiento científico, tengo que ser prudente porque luego en la práctica
tengo que demostrar cómo es eso, que no se queden palabras vacías. María Montessori nos enseñó, mejor dicho, nos invitó a considerar la centralidad de la mente del niño. Nos hablaba de la mano como una prótesis de la mente, de la sensorialidad, pero como un medio que utiliza la mente para su desarrollo. Ahora hay un problema, yo no sé si en España, con respecto a los montessorianos, porque María Montessori fue una mujer muy grande, pero no así siempre sus seguidores. Algunos de ellos se dedicaron a aplicar el método de una forma muy crítica y yo creo que esto ha sido terrible. Bueno, ancora sempre su Maria Montessori, credo che l'idea di Maria Montessori è che il bambino si sviluppa da solo. In qualche modo, no? E lo sviluppo è qualcosa che è dentro al bambino. Maria Montessori parla di embrione spirituale. Attenzione, la parola embrione è una parola di biologica, come qui siamo nell'istituto di biologia, puramente materiale, entonces, no? Ecco, mentre invece spirituale, e questa è una grandissima contraddizione, come Maria Montessori ha altre contraddizioni, però nello stesso tempo un'immagine interessantissima. E ecco, allora Maria Montessori pensa che lo sviluppo del bambino, del suo embrione spirituale, avvenga attraverso l'esperienza diretta e densa. La parola esperienza è una parola molto importante nel lavoro educativo nella scuola infantile. Cercheremo di capire dopo nella pratica alcuni esempi di come si può tradurre questo. Seguimos hablando de María Montessori, hay una idea que ella tenía y es que el niño se desarrolla solo porque es algo que lleva dentro, y habla de que el niño es un embrión espiritual. Atención, esta palabra, embrión, es una palabra biológica, quiere decir material, estamos aquí en la Facultad de Biología, parece muy apropiada, pero también habla de que es espiritual, con lo cual aquí vemos que hay una gran contradicción, hay muchas contradicciones en María Montessori, pero la verdad es que es una imagen sumamente interesante. María Montessori pensaba en el desarrollo del niño, este embrión espiritual, que se produce sobre todo a través de la una experiencia directa y además una experiencia muy rica. Y la experiencia es algo muy importante para nuestro trabajo en las escuelas infantiles y lo vamos a ver luego en la práctica. Un altro tema importante fra i molti altri di Maria Montessori è l'idea di libertà. E molte volte quando si entra nella scuola si vedono tutti i bambini che fanno tutti la stessa cosa nello stesso tempo. Anch'io facevo così anche quando ho dovuto fare il militare, che non mi piaceva, e che dovevo fare la marcia esattamente in quel modo, dovevo fare questa stessa cosa come facevano tutti gli altri soldati miei compagni, no? Molto spesso anche la scuola, fin dai primi tempi, forse assomiglia un po' a qualcosa che in modo un po' brutale, forse chiamo una caserma. Hay otro punto fundamental en el pensamiento de María Montessori y es la libertad. Cuando entramos en la escuela muchas veces vemos que todos los niños hacen lo mismo exactamente en el mismo tiempo. Y me recuerda un poco a cuando yo tuve que hacer la mili, muy a pesar mío tenía que hacer en el mismo momento exactamente todo lo que hacían los demás soldados. Pienso que me viene esta imagen a la cabeza de la escuela, quizá con esta imagen un poco brutal del servicio militar, pero como esta comparación o esta metáfora de todos hacen lo mismo exactamente en el mismo momento. È difficile fare questo a scuola sempre e anche all'asilo nido, ecco, nel primo grado. Ecco. L'ultimo punto a cui voglio accennare è il ruolo della maestra. Si chiamano educatrici d'infanzia, me lo chiamo maestra perché Montessori aveva scritto la maestra, ecco, no? E la maestra tiene che essere discreta, deve essere silenziosa, parla poco. La osserva molto, è scientifica. Ecco, no? Spesso si sente maestre che parlano in continuazione, maestre che organizzano tutto loro, no? Che il bambino non fa niente perché il bambino segue la maestra. Insomma, il buon vivere, secondo Maria Montessori, ha già alcuni aspetti grandemente interessanti su cui possiamo lavorare per il futuro.
o stiamo già lavorando adesso per quei servizi che sono buoni. Es muy difícil esto que estaba diciendo de esa escuela en la que todo el mundo hace lo mismo al mismo tiempo. Y voy al último punto. Cuando María Montessori habla de la maestra, utilizo la palabra, como la usamos en italiano, aquí decís educadoras infantiles, porque conservo la palabra que utilizaba María Montessori. Y ella dice que esta maestra tiene que ser discreta, tiene que ser silenciosa, tiene que observar mucho porque es científica. Vemos que algunas maestras hablan continuamente y que además continuamente organizan todo lo que tienen que hacer los niños. El niño no hace nada, simplemente sigue a la maestra, digamos que ejecuta sus órdenes. Pues ya en el buen vivir del que habla María Montessori hay muchísimos aspectos muy interesantes para el futuro o para ya este mismo momento, para lo que ya hemos empezado a hacer. Bene, Maria Montessori ha anche dei limiti. Per esempio, Maria Montessori dice che la famiglia sbaglia sempre. Io credo che la famiglia è importante per i bambini, no? La Maria Montessori dice che il gioco non serve. Credo che dobbiamo riflettere anche su questo, no? E poi anche il linguaggio di Maria Montessori, come accennato all'embrione spirituale, alla nebula, addirittura l'incarnazione parla, come usa il linguaggio teologico per dire qualche cosa di materiale scientifico. Ecco, però io tutto questo tralascerei. Claro, María Montessori también tiene sus límites. Por ejemplo, dice que la familia se equivoca siempre. Yo creo que no. Yo creo que la familia tiene un papel muy importante en la educación del niño. Se opone al juego y yo creo que sobre esto tenemos que reflexionar. Yo no estoy de acuerdo. Y también con el lenguaje habla de embrión espiritual, habla de encarnación. Es decir, que utiliza un lenguaje bastante teológico, que no es científico. Pero bueno, yo creo que todos estos son detalles de los que podemos prescindir. E la seconda donna di cui dovrei parlare, ma di cui non parlerò, è Amy Pickler, perché dopo di me ho visto che c'è una persona che parlerà per 1 ora e mezzo, 2 ore di Amy Pickler, quindi inutile stare a dire delle cose adesso. Un concetto fondamentale, il concetto è quello della sicurezza affettiva. E molto spesso, secondo il mio parere, voglio dire, si è equivocata Amy Pickler pensando che Amy Pickler sia la sostenitrice del movimento. Amy Pickler parla della sicurezza e della formazione interiore del bambino e lo fa attraverso l'osservazione del movimento anche. Ecco, no? Ma Amy Pickler, il focus della filosofia di Amy Pickler è quello della relazione, è quello della base sicura, è quello di una relazione affettiva densa e importante come premessa per il futuro. La segunda mujer de la que no hablaré es Amy Pickler, porque he visto en el programa que hay una persona después de mí que dedica su ponencia a ella y que va a hablar durante 1 hora y media, con lo cual no creo que valga la pena. Pero sí que hay un concepto muy interesante en Amy Pickler, que es la seguridad afectiva. Muchos consideran a Amy Pickler como la persona que sostiene este movimiento. Por un lado es muy importante la seguridad afectiva y por otro lado también la formación interior. Y todo esto se hace a través de la observación del movimiento. Amy Pickler establece el focus en la filosofía de la relación, de esa base de seguridad que necesita el niño para su desarrollo individual, que va a ser muy importante para el futuro. Amy Pickler la lezione, l'insegnamento di Amy Pickler è fondamentale per chi lavora all'asilo nido. Io ho visto che almeno in Italia le università non studiano Amy Pickler, non conoscono. Ecco, Amy Pickler ha fatto un cambiamento molto importante nella concezione della scuola 03 quando è stata scoperta in Europa, insomma anche in diversi paesi, compresa l'Italia, ma ho visto Barcellona, ho visto Berlino, ho visto Parigi, ci sono anche Argentina, ci sono centri molto importanti di Amy Pickler e forse c'è anche qui e per questo non sto a parlare di questo. La verdad es que Amy Pickler nos dio una lección fundamental sobre las escuelas infantiles 03 y yo veo que en las universidades actualmente es
bastante desconocida. Ella fue la que provocó un cambio importantísimo en las escuelas infantiles 03 y que fue también descubierta en muchos lugares, en Italia, en Europa, en Italia, en Barcelona, también en Berlín, en París, en Argentina, y ella ha sido fundamental. Bene, e passiamo a Eleanor Goldsmith. Forse voi conoscete, anche ha scritto alcuni libri, ha scritto 2 libri fondamentalmente, Eleanor Goldsmith. In italiano è La persona 0-3 anni, no? È un bambino piccolo che è già persona. Credo che, sinteticamente, perché così passiamo alle attività, ecco, alle esperienze che forse sono anche più di interesse per voi, forse, no? Ecco, Eleanor Goldsmith ci dice che è importante che gli adulti sappiano mettersi ad altezza di bambino, cioè sappiano guardare e capire il bambino dal punto di vista del bambino e di ogni bambino. La tercera mujer de la que voy a hablar es Eleanor Goldsmith, que quizá la conozcáis, escribió, tiene varios libros, uno de ellos es El niño de 0 a 3 años. Ya se considera al niño como una persona. Lo voy a hacer de forma sintética para así poder pasar a la práctica, que quizá vaya a ser algo mucho más interesante para vosotros. Goldsmith ha sido muy importante porque dice que los adultos tienen que ponerse a la altura de los niños, tienen que compartir su punto de vista, tienen que tratar de comprenderles precisamente para poder educarlos, y además tienen que entender a cada niño. Che cosa avete messo nelle stanze delle vostre scuole dell'infanzia? Quali sono gli oggetti? Quali sono i materiali che mettete a disposizione dei bambini? Eleanor Goldsmith ha lavorato molto su questo aspetto. I materiali, gli oggetti, le caratteristiche degli oggetti, i dettagli degli oggetti sono molto molto importanti per lo sviluppo del bambino. Ecco, no? La qualità degli oggetti, che non vuol dire oggetti che costano tanto oppure che sono comprati. Ecco, li vedremo anche in particolare dopo nell'esperienza, no? Ecco, l'attenzione all'ambiente, come dice la Montessori, e agli oggetti, come dice Eleanor Goldsmith, è qualcosa di molto, molto importante, ma vedremo dopo. ¿Qué ponemos en las habitaciones, en las aulas de la escuela infantil? ¿Qué objetos, qué materiales utilizamos para los niños? Eleanor Goldsmith trabajó mucho, hizo un trabajo muy interesante sobre los objetos y los materiales que empleamos para los niños, poniendo un especial cuidado en las características y en los detalles, porque son fundamentales para el desarrollo de los niños. Eso no quiere decir que tengan que ser objetos caros, ni mucho menos, sino que son muy importantes, y lo vamos a ver después, cuando hagamos la parte práctica. Ella le daba mucha importancia al cuidado del ambiente, igual que María Montessori, pero también al cuidado de los objetos. Ancora, Eleanor Goldsmith sottolinea l'importanza che i bambini trascorrano tempo con gli altri bambini. Ecco, il gruppo. Eleanor Goldsmith, l'unica che in modo più specifico parla del gruppo dei pari età e dell'apprendimento reciproco, in qualche modo, non dell'apprendimento, di una socialità, di uno scambio fra pari. Anche questo merita di essere studiato approfonditamente, ecco, e questo è un terzo elemento importante. Subraya también Eleanor Goldsmith la importancia de que los niños estén rodeados de otros niños, es decir, habla del grupo, y es la única que habla del grupo de forma específica como algo muy importante para la educación, para la socialización, este intercambio que se hace entre pares, y este es un concepto que merece la pena que estudiemos. Che cosa dice Eleanor Goldsmith, ma anche in realtà Pichler? E prima di lei, pur con un altro linguaggio, la stessa Montessori, che occorre che gli adulti diano fiducia al bambino, che lo aiutino e che diano fiducia. Se il bambino sente un clima di fiducia intorno a lui, potrà diventare curioso, potrà desiderare di esplorare,
La fiducia è la base della crescita. ¿Qué es lo que dice Goldsmith, pero también lo dijo Montessori con un lenguaje diferente, y también Emmy Pickler? La importancia de la confianza que sienta el niño y de la ayuda que le damos al niño. Es fundamental establecer un clima de confianza para que el niño se sienta orgulloso, para que sienta deseos de explorar. La confianza es la base para esa educación y para el desarrollo del niño. Bene. Pubblicità. Pasamos a la publicidad ahora. La Università di Santiago de Compostela ha già da 2 o 3 anni fondato una rivista che si chiama Reladei, perché significa rivista latinoamericana de educación infantil. È una rivista trilingue, molto trilingue, e anche a volte con 4 lingue. Le lingue sono spagnolo, che è la principale, la seconda lingua è l'italiano, la terza lingua è il portoghese, il brasileiro, ecco, e la quarta lingua è l'inglese. E si occupa di infanzia, e quindi forse è una delle poche riviste che ha una dimensione europea, in qualche modo, che raccoglie degli esperti, degli studiosi, ma anche delle maestre, voglio dire, di diverse, proprio anche italiani, spagnoli, eccetera, perché sono riflessioni sull'infanzia. È una rivista gratuita, è una rivista universitaria, presenta dei libri, presenta diverse cose. Questa è una pubblicità, io devo parlare bene di questo, no? Ecco, e vi propongo di andare sul sito, sulla pagina web reladei.net, e di iscrivervi, di mettere la vostra, come si chiama, il vostro correo elettronico, e di inventare una vostra palabra chiave, come si chiama una palabra, come si chiama la password, una password, ecco, e periodicamente riceverete questa rivista. Però la potete anche scaricare, la cercate dal sito se voi la volete. Ecco. Su questo sta lavorando anche la Fondazione Montessori Italia, di cui faccio parte. Insomma, c'è l'Università di Santiago, la Università di Urbino, e c'è la Fondazione Montessori Italia, che insieme lavorano per questo. E también anche c'è una segretaria fondamentale anche del comitato scientifico, che è Maria Ainhoa Sabalza, e che noi stiamo sempre telefonando per organizzare la rivista. Bueno, quería hablaros en la publicidad que la Universidad de Santiago hace ya 2 o 3 años publica una revista que se llama Reladei, que quiere decir revista latinoamericana sobre educación, y se publica en 3 lenguas. La principal es el español, la segunda el italiano, tercera el portugués de Brasil, y a veces también tiene artículos en inglés. Es una revista absolutamente especializada en la infancia, y es una de las pocas que tiene una dimensión europea. En ella, europea y mundial también. En ella escriben estudiosos, maestros, expertos. En definitiva, se trata de una reflexión sobre la infancia. Es una revista gratis, es una revista universitaria en la que también se habla de libros, y yo os propongo que visitéis su página web, reladei.net, que os inscribáis, que os creéis una contraseña, porque así podréis recibir la revista, o también os la podéis descargar. En esta revista están trabajando la Fundación Montessori Italia, a la que yo pertenezco, la Universidad de Santiago y también la Universidad de Urbino. Y tengo que decir que tiene una excelente secretaria, que es María Zabalza, y que continuamente estamos hablando por teléfono y organizándonos con todas las cosas que hacemos en la revista. Perfetto, grazie. Finita la pubblicità. Passiamo al terzo punto. Come tradurre questi principi? I principi sono sempre molto belli. Tradurre i principi è sempre difficile. Voi avete visto che io poco fa non ho parlato del cestino dei tesori, del gioco euristico di Goldsmith, perché tutto il mondo parla del cestino dei tesori. Però il cestino dei tesori ben fatto è molto difficile.
Hemos acabado la publicidad. Vamos a ver cómo traducir todos estos principios, estas conclusiones que son muy bonitas, pero la verdad es que resulta difícil. Yo no he hablado de la cesta del tesoro de Goldsmith, porque ya todo el mundo habla de ello, pero la verdad es que es muy difícil. Este juego es difícil emplearlo. Bene, vi parlerò delle attività e dei progetti di una cooperativa, forse come tanti di voi, è una cooperativa che lavora a Trento, nel Trentino, cioè nel nord dell'Italia, poi faccio vedere la carta, no? E ci sono solo montagne, non ci sono pianure. Ecco, e Trento è la città famosa anche per il Concilio di Trento, che ha serrato todo in qualche modo, no? Che ha chiuso, e che noi abbiamo cercato pedagogicamente invece di aprire. Questo che vedete è il castello del Buon Consiglio, che è molto vicino alla chiesa dove hanno fatto il Concilio di Trento. Voy a hablar ahora de actividades y de proyectos de una cooperativa, pues probablemente como muchas de vuestras cooperativas, que se encuentra en Trento, en el norte de Italia. Antes veíais el mapa, y que está rodeada de montañas. En Trento no hay llanuras. Allí precisamente esta ciudad es famosa, entre otras cosas, por el Concilio de Trento, que digamos que cerró todo, mientras que nosotros lo que estamos tratando de hacer en Trento es todo lo contrario, es abrir. Aquí en la diapositiva veis el castillo del Buen Consejo, que se encuentra muy cercano a esa iglesia donde se celebró el Concilio de Trento. Bene, vedete che come dire, la regione del Trentino è nel nord d'Italia, confina con Austria ed è anche abbastanza vicino alla Svizzera. Ecco, c'è una parte d'Italia che si chiama Alto Adige, anche ai confini con Trento, che è una regione italiana dove si parla aleman, dove si parla tedesco completamente. E la Università di Bolzano, che è un'università italiana, però la lingua fondamentale, la lingua principale è il tedesco, quindi abbiamo anche qualcosa di interculturale, mentre voi capite il gallego in realtà, come anche vedo catalan e spagnolo, insomma, hanno delle similitudini, no? Invece tra italiano e tedesco non si comprende nulla, sono lingue completamente differenti. Evidentemente, hablamos de Trento, que está en una región que está fronteriza con Austria, también está cerca de Suiza. Vamos a ver Alto Adige, es otra zona de Italia que hace frontera con Trento, donde se habla alemán. Allí se encuentra la Universidad de Bolzano, y en Bolzano, a pesar de ser una universidad italiana, se habla en alemán. Como veis, aquí ya hay un factor de interculturalidad. Yo sé que en España también se hablan hay otras lenguas oficiales, pero que tienen más semejanzas con el español, mientras que el italiano y el alemán son absolutamente distintos. Questa è una fotografia di un posto nel Trentino, ci sono le Dolomiti, ecco, che sono patrimonio dell'umanità. Ecco, io ho preso alcune foto da internet per farvi vedere, per fare pubblicità anche del Trentino, vedete, no? Bueno, aquí veis una foto de distintas zonas de Trentino, las Dolomitas, que son patrimonio de la humanidad. Y bueno, estoy mostrando aquí estas fotos para hacer un poco de publicidad de la zona. Bene, terminata la pubblicità. Io ho preparato diverse cose differenti, diversi esempi di esperienza. Io non lo so quali vedremo, perché io ne ho preparati molti di più di quello che in effetti possiamo fare. Ecco, e ho messo delle parole chiave ogni volta. Ecco, cominciamo con la prima, che è l'idea dell'ordine. Uno degli elementi fondamentali per un buon servizio di una scuola infantile è l'ordine. L'ordine significa anche, come dire, l'ordine delle cose, significa anche l'ordine della mente. Ecco, Maria Montessori ha affrontato molto il tema dell'importanza di preparare l'ambiente, che ha il significato anche che l'ordine delle cose è l'ordine della mente. Poi la preparazione dell'ambiente ha altri significati, ma di cui adesso non parlo.
La verdad es que he preparado muchísimas cosas, ejemplos de experiencias. No sé exactamente cuáles voy a mostrar porque he preparado muchísimas y no me va a dar tiempo a todas. Pero sí que voy a hablar de algunas palabras claves. La primera, el orden. El orden es fundamental para prestar un buen servicio en la escuela, porque el orden de las cosas significa también el orden de la mente. María Montessori hablaba de la importancia de preparar el ambiente de una forma ordenada para provocar también ese orden en la mente. Queste fotografie non sono foto che io ho scattato mentre passavo nei diversi servizi, sono fotografie che fanno parte di un materiale di una ricerca non universitaria, di una ricerca che abbiamo fatto all'interno della cooperativa. No? La ricerca, cosa significa fare ricerca? Significa provare a rispondere a domande di cui non ho una risposta chiara. Voy a mostrar algunas fotos que no las he hecho yo porque pasaba por allí por casualidad, sino que forman parte de una investigación que no es universitaria, sino de la cooperativa. ¿Qué significa una investigación? Pues tratar de dar respuestas a preguntas que no siempre encontramos estas respuestas. Ecco, queste quattro foto sono state fatte un paio di anni fa, il 30 di agosto. Poiché i bambini dovevano entrare il 1 di settembre, per la prima volta al nido, la domanda è questa: com'è l'ambiente per i nuovi bambini che entrano al nido? Allora può essere molto interessante decidere di incontrarci e studiare le foto, ognuno del suo nido, per vedere come è possibile preparare un ambiente per quando i bambini arriveranno. Ecco, cioè non sono delle foto fatte perché così io ve le faccio vedere qua, sono le foto perché dobbiamo discutere dei nostri spazi, del nostro lavoro. Qui? No, si sta spegnendo questo. Estas 4 fotos las saqué hace 2 años, el 30 de agosto. Como los niños llegaban algunos nuevos por primera vez a la escuela infantil el 1 de septiembre, la pregunta que nos planteamos es: ¿cómo es el ambiente en el que vamos a recibir a estos niños que vienen por primera vez a la escuela infantil? Puede resultar enormemente interesante, pensamos, reunirnos y estudiar las fotos que cada uno hemos hecho de nuestros propios ambientes en nuestras escuelas 03 para preparar la llegada de estos niños. Estas fotos las hemos hecho no para enseñarlas unos a otros, sino para hablar sobre cómo son los ambientes de cada una de nuestras escuelas y ver qué podemos hacer para acoger a esos niños que llegan por primera vez. Bene, la vita buona, anche in un asilo nido, è quello di avere degli spazi buoni, ed è quello di avere degli spazi ordinati, ed è quello di avere dei materiali anche buoni. Ecco, e ho preso alcune foto a caso, ne ho centinaia qua, ecco, ma ne ho prese alcune a caso solamente per dare un'idea. Ecco, ripeto, insisto sulla stessa cosa, l'ordine è fondamentale. Molto spesso nei servizi dell'infanzia che io vedo, quando vado a vedere, c'è sempre molto caos. O c'è un ordine tipico della scuola dove non c'è niente, dove non è personalizzato, no? Oppure, voglio dire, ci sono tanti oggetti per terra continuamente, tante cose. Io a volte ho visto che la maestra, l'educatrice, che adesso per fare un'attività ai bambini prende una cesta, non mi ricordo come si dice cesta, ecco, e poi dopo butta per terra delle cose così, ma senza che le ha scelte, casuali. Insomma, c'è molta casualità nell'offerta degli spazi ai bambini e anche dei materiali. Para que haya un buen vivir en las escuelas infantiles 03 es fundamental que en los espacios haya orden, haya materiales buenos. Estas fotos que voy a mostrar, algunas elegidas porque tengo cientos, es para daros un poco una idea. En visitas que he hecho, y insisto mucho en esta idea del orden, he visto muy frecuentemente en las escuelas infantiles un enorme caos. Por un lado, el orden típico de las escuelas donde no hay nada, donde
todo está absolutamente despersonalizado, o por el contrario está todo por el suelo con un jaleo tremendo, donde veo que la educadora lleva todos los materiales en una cesta y los tira así al suelo, pero sin elegir. Es decir, que hay un elemento de casualidad absoluto. Bene, quando un abuelo, un nonno, non è un professore universitario ma è un falegname, ecco, per noi è molto più utile. Questo è un esempio per i bambini piccolissimi di un materiale costruito da un nonno, ecco, no? Secondo le riflessioni che hanno fatto le educatrici, e che può essere ricco di stimoli con tantissime cose che posso prendere e che posso togliere a seconda delle necessità. Li vedete anche qui. Cuando el abuelo de alguno de los niños no es un profesor universitario, sino que es un carpintero, eso puede ser fantástico. Pongo un ejemplo de objetos que han fabricado algún abuelo carpintero. Hemos hecho una reflexión con las educadoras porque esto nos ha llevado a pensar que hay otros materiales que también podemos fabricar nosotros, según las necesidades que tengamos. Sì. Ecco questo. Non sta acceso. Forse la pila non funziona più. Ecco, sì. Questo è un altro esempio di materiali preparati dalle educatrici. Può sembrare strano, non lo so. Le nostre scuole sono pieni anche di questi materiali che sono preparati dalle educatrici o preparati insieme anche alle famiglie, e vedete che hanno delle possibilità di esplorazioni anche sensoriali molto importanti, e sono materiali che non costano tanto, che non vengono comprati. Aquí tenemos en las fotos ejemplos de los materiales que han hecho nuestras propias educadoras. A lo mejor puede parecer extraño, pero nuestras escuelas están llenas de estos materiales que han construido las educadoras muchas veces con las familias y que tienen muchísimas posibilidades respecto también a la exploración, por ejemplo, de tipo sensorial. Y no tienen por qué ser caras, porque los podemos hacer nosotros. Ecco, in questo caso vedete che questi sono materiali costruiti. Ecco, vedete là sopra più in alto è un materiale simil montessoriano. Ecco, adesso anche questo è poco importante. Ecco, sicuramente questo è un altro abuelo, che c'è un altro carpintero, insomma, che ci aiuta, c'è tanto legno, ecco, ci sono tanti alberi, ecco, in Trentino. Ecco, questo è un altro materiale, è stato pensato da un'educatrice e un nonno l'ha realizzato. Sotto vedete, questo di sotto è un simil materiale picleriano. Io non so se Pickler nella sua vita mai ha fatto una cosa come questa, no? Ma noi leggendo i libri di Pickler ci sembrava interessante che questo poteva essere sufficientemente picleriano. E l'abbiamo costruito, vedete questo bambino che sta cercando lentamente il suo equilibrio. Lo troverà e quando deciderà lui saprà anche mettersi in piedi e non stare coricato per essere sicuro in una posizione di equilibrio. Uno de los materiales es un símil montessoriano y se lo ideó una educadora y lo construyó uno de los abuelos que era carpintero. Claro, en Trentino tenemos muchas cosas de madera porque tenemos muchos árboles. Es un material que tenemos así a mano. Este otro es un símil picleriano. Yo no sé si verdaderamente Emmy Pickler alguna vez construyó algo así, pero en sus libros hemos encontrado algo que nos ha dado esta idea y nos parecía muy interesante. Veis a ese niño que está intentando encontrar el equilibrio, de momento está así, pero ya encontrará él el momento de ponerse de pie, ya lo hará y no tendrá esa necesidad de estar medio tumbado para sentirse seguro. Però altre volte abbiamo deciso che bisogna rispettare le regole ed essere filologici. Ecco, e questo è un materiale rigorosamente Pickler, perché l'abbiamo comprato, questo materiale l'hanno fatto a Berlino, ecco, no, ed è dell'associazione Pickler, ecco, abbiamo voluto essere molto rispettosi delle regole di Pickler. Ecco, qui vediamo anche un secondo materiale. Bueno, pero otras veces hemos querido respetar las reglas de Pickler, hemos comprado material picleriano en la asociación Pickler en Berlín y aquí mostramos este material.
Ecco, le stanze dove sono i bambini debbono essere molto ricche di cose e di cose diverse. Ecco, i bambini a casa, quando sono a casa, tirano fuori tutti i piatti e tutte le pentole, credo, no? Quando c'è un bambino piccolo in casa è sempre il problema perché non tira fuori i suoi giocattoli, tira fuori tutte le cose degli adulti. Ecco, per cui può essere sicuramente interessante per i bambini esplorare le cose molto diverse. Molto spesso il mercato del giocattolo, soprattutto di bambini piccoli, ti mette solo una caratteristica, il colore, perché è tutto di plastica, tutti oggetti senza temperatura, sempre con forme ultraregolari geometriche che ha inventato Euclide, ma non ha inventato la madre terra, in qualche modo, perché non esiste il cubo, non esiste il parallelepipedo, esistono le cose, no? E quei bambini passano molto tempo esplorando le cose della natura. Anche questo è picleriano, è montessoriano, è agassiano, è steineriano, insomma quelli che hanno fatto bene le cose, queste cose hanno fatto. En las aulas, en las habitaciones de nuestras escuelas infantiles tenemos muchísimas cosas para los niños y cosas muy diferentes. Vemos que los niños en las casas el problema es que les encanta jugar con los platos, con las cacerolas, con las sartenes. No juegan muchas veces con sus juguetes, sino con las cosas de los adultos. Y esto es interesante porque ellos tienen que explorar cosas muy distintas. Vemos que en el mercado de los juguetes es todo bastante homogéneo. Los juguetes casi exclusivamente se basan en el color, son de plástico, no tienen temperatura y además se basan en formas geométricas, esto basado en Euclides, pero esa no es la madre tierra. La madre tierra no vemos ni cubos ni paralelepípedos. Entonces es muy interesante que el niño explore la naturaleza. Nosotros nos basamos en esto en las escuelas, que está basado en en los principios de esas maravillosas 3 mujeres que he citado, y también en Steiner y en otros que hicieron cosas maravillosas. Spero di essere riuscito a dare una prima informazione. Io non sono interessato a queste foto che avete visto. Ci sono altri che possono avere delle foto più belle. Io spero e mi auguro che anche voi abbiate delle foto molto belle. Il problema è un altro. Il problema è che occorre che il nido d'infanzia sia un luogo di ricerca e l'educazione sia sempre affiancata alla ricerca. Spiego, io non lavoro direttamente con i bambini, anche se conosco tanti bambini. Il mio ruolo è quello della supervisione, forse, non so, della supervisione. Io incontro tutti i giorni pedagogisti, incontro coordinatori, prendo la macchina, giro per le montagne e vado a vedere i nidi, e poi facciamo delle riunioni e facciamo dei progetti, e poi dopo facciamo la verifica dei progetti, anche delle routine, anche delle cose piccole, anche del pasto, del sonno, del riposo e queste cose. Tutto deve essere sotto forma scientifica, come dice Montessori, e quindi sotto l'aspetto della ricerca. Questo è difficile, ma questo è molto interessante, e vedo che le persone con noi lavorano volentieri. È un lavoro difficile, un po' faticoso, ma sono felici, in generale, quasi tutte le persone, di lavorare in questo modo. Perdón. Yo espero haber conseguido, en primer lugar, dar una buena información. Las fotos que he mostrado no son interesantes. Seguramente vosotros tenéis fotos mucho más bonitas o más interesantes que estas. El problema que se plantea en la necesidad en las escuelas infantiles 0-3 es, por un lado, la investigación, y por otro lado, el que la educación a los niños tiene que ir de la mano con la investigación. Yo no trabajo directamente con niños, aunque conozco a muchísimos niños, sino que mi trabajo más bien es un trabajo de supervisión. Yo me reúno diariamente con pedagogos, con coordinadores, cojo el coche y recorro las montañas de la zona visitando las escuelas infantiles 0-3, y me reúno, hacemos reuniones, elaboramos proyectos y luego verificamos todos esos proyectos. Le prestamos una atención muy especial a las cosas pequeñas en la vida de la escuela, como es la comida de los niños, el sueño,
Y todo esto siempre bajo una forma, todos estos pequeños detalles, pero planteados desde un punto de vista científico, como decía Montessori. Esto hace que el trabajo sea cansado, que sea difícil, pero sumamente interesante. Y de hecho, todas o casi todas las personas que trabajan con nosotros están muy felices de seguir este método. Un piccolo esempio e poi dopo andrò veloce. Ad esempio questa è l'organizzazione del pasto, prima del pasto, vedete il bambino che apparecchia la tavola. Evidentemente si può fare in tanti modi questo e la foto non spiega i modi con cui lo fai. Dipende se gliel'ha fatto fare la maestra oppure se lui ha capito. Io quando una volta, 2 o 3 mesi fa, adesso non ricordo, quando osservavo questo aspetto, c'era la maestra che dava un piatto per volta, poi dopo una forchetta per volta, e i bambini mettevano a posto, no? E poi dopo all'improvviso la maestra ha dato 2 forchette tenedor, due forchette al bambino, no? E allora lui era abituato a prendere 2 forchette, mette una e poi dopo la guarda perché avanza una. Ecco, allora torna indietro dalla maestra e poi dopo torna a portare la forchetta. E allora la maestra ha dato ancora 2 forchette. Allora lui va nel posto e poi dopo cosa faccio adesso? Dopo ha capito che poteva mettere 2 forchette senza fare il giro ogni volta. Non so se ho spiegato questo. Inizialmente il bambino faceva un passaggio per volta e poi ha capito da solo. Questo passaggio è infinitamente più importante dell'ordine della tavola, di queste belle foto, forse sono belle, forse no. Cioè, ciò che è importante è costruire un bambino riflessivo, costruire un bambino che progetta le proprie azioni, non che esegue le cose che dice la maestra. Voy a poner un ejemplo. Por ejemplo, en las fotos vais a ver la organización de las comidas. Hay un niño poniendo la mesa. Claro, no se explica todo el proceso porque es imposible. Hay distintas maneras de hacerlo. Yo lo que vi hace 2 o 3 meses observando, la educadora le da al niño cada vez un tenedor para que lo vaya poniendo. El niño va, pone el tenedor, vuelve, la educadora le da otro tenedor y lo vuelve a poner. Pero en una ocasión la educadora le da 2 tenedores. Entonces el niño no sabe qué hacer porque pone uno pero le sobra otro. Ahí el niño ya entiende que no necesita hacer ida y vuelta cada vez, que me vayan dando de uno en uno los tenedores y ponerlos, sino que me dan 2 y puedo poner los 2 tenedores, uno y ahora otro. A mí me parece es muchísimo más importante eso que el orden de la mesa o que las fotos sean más bonitas o feas, porque es muy importante porque tenemos que construir un niño reflexivo, un niño que es capaz de proyectar y entonces entender cómo a partir de ahora puedo hacer para poner los 2 tenedores a la vez y no tener que estar yendo de uno en uno. Bene, basta, chiudiamo con le routine e proviamo a pensare per esempio a dei progetti. Farò vedere molto rapidamente 2 progetti, uno velocissimo, l'altro un po' più spiegato. Ecco, il primo progetto riguarda la lettura con il Kamishibai. Ecco, non so se ho detto bene perché è una idea giapponese. Ecco, è il racconto di una storia attraverso una televisione lenta, come diceva ieri Honoré. Ecco, no? E vedete che è tutta di legno, è tutta di madera, in qualche modo. No? Vedete? Allora la maestra che racconta una storia, ma lascia il tempo delle immagini di restare, sono ferme, fino a quando il bambino, fino a quando è necessario. Ecco, vedete, vi faccio vedere insieme in un colpo solo. Bueno, voy a hablar de 2 proyectos. Uno lo voy a exponer muy rápidamente, en el otro me detendré un poco más. Este es el de la lectura con el Kamishibai, que es un instrumento japonés. Se cuenta, la educadora cuenta una historia a través de una televisión de madera, pero es algo lento, como decía ayer Honoré. Entonces, la educadora va contando esta historia, pero deja tiempo hasta que lo considera necesario. Ecco sì, ciò che è importante anche qua è la costruzione del pensiero narrativo nel bambino, non svolgere un'attività. Attraverso l'attività della narrazione aiutare il bambino a costruire in qualche modo la narrazione. Mi sono sbagliato in realtà perché le esperienze sono 3. E questa è un'esperienza casuale. Sì, perdono.
Bueno, aquí lo más importante es la construcción del pensamiento de la narración en el niño. No tanto la actividad en sí, sino como que ayudamos al niño a construir esa capacità narrativa. Questa è un'altra esperienza interessante perché atipica. Una maestra che aveva i suoi genitori che avevano chiuso un negozio di abbigliamento, ecco, no, avevano a un certo punto ha portato a scuola un manichino, ecco, no, poi dopo l'ha messo lì e basta senza un progetto. Allora io ho detto, ma cos'è che fate con queste cose? Ho detto, non si può portare così queste cose senza avere un'idea. E poi ho detto, no, forse però sto sbagliando io. Si può non avere un'idea, però ce la facciamo l'idea. E allora abbiamo lasciato lì per 15 giorni un manichino senza dire nulla, l'abbiamo messo lì vicino ai bambini. Per 15 giorni i bambini non hanno fatto niente, non l'hanno guardato. Otra de las experiencias muy interesantes que os voy a contar porque es un poco atípica, una de las educadoras, sus padres tenían una tienda de ropa y la cerraron, entonces llevó a la escuela un maniquí pero sin un proyecto. Y yo le dije, bueno, ¿y esto qué hace aquí en medio? No podemos traer cosas sin una idea detrás. Pero después pensé, bueno, a lo mejor me estoy equivocando yo. La idea la vamos a tener ahora, entonces dejamos allí el maniquí en medio, al lado de los niños, durante 15 días. Durante 15 días los niños ni lo miraron, no hicieron ningún comentario de aquello. Poi all'improvviso un bambino, questo che vedete è Matteo, è un bambino brasileiro che non si chiama Versace, ha deciso che forse bisognava fare qualcosa e ha messo un fiocco sulla testa di questo manichino. D'improvviso è esplosa l'attività e hanno cominciato a fare tantissimi progetti che noi non avevamo previsto perché noi non sapevamo, no? È importante che la maestra anche faccia delle prove in qualche modo, faccia delle sperimentazioni nel senso di provare a vedere quello che succede, faccia delle provocazioni, no? Anche di questo ci sono abbiamo moltissime esperienze di questo tipo. Lo que sucedió es que un día de repente Mateo, ese niño que veis en la diapositiva que es de Brasil, que no se llama Versace, nada parecido, le puso un lazo en la cabeza al maniquí y a partir de ahí de repente hubo una explosión de actividad, muchísimos proyectos, todos los niños hacían cosas que nosotros no teníamos para nada previsto. Entonces es muy bueno también que la educadora haga este tipo de experiencias para ver qué pasa, que provoque estas situaciones. Nosotros tenemos muchísimas experiencias de este tipo. Una terza esperienza, in realtà questa è più complessa. Questa è una storia che è una piccola storia che in questo caso avevo inventato io e poi avevo concordato con le educatrici. E poi c'è stato un pittore, un disegnatore che ha fatto dei disegni. E quando si disegna come si chiamano con i fumetti, si chiamano con le storietas, insomma con una storia, devi decidere quante immagini fai, quante immagini costruisci. In questo caso ci sono 21 disegni, 21 immagini, però in fogli separati. E noi sappiamo che se ho 21 fogli posso usarne 5, posso usarne 8, posso usarne 12, posso anche decidere e la storia può cambiare a seconda anche delle immagini che uso, no? Noi volevamo vedere e aiutare i bambini in qualche modo alla lettura complessa. La tercera experiencia que os voy a contar es más compleja. Se trata de una pequeña historia que inventé yo de acuerdo con la educadora. Hicimos como una especie de tebeos, hablamos con un dibujante y él lo que hizo fue dibujar. Entonces, ¿cuántas imágenes vamos a hacer? Pues, por ejemplo, por viñetas, 21. Entonces, separamos las viñetas, las dibujaron en páginas separadas y consiste, si yo tengo 21 hojas, cada una con una viñeta, puedo usar las que quiera, 5, 8, y además también puedo cambiar la historia, contarla de diferente manera. Esto lo que queríamos con esta experiencia era ayudar a hacer una lectura compleja. È la storia di una bambina che è innamorata del suo papà perché lei è un papà straordinario perché guida il treno
e tutte le sere il papà telefonava per raccontare dove era andato quel giorno lì, ecco, con il treno. E poi una sera il papà non telefona, quindi la bambina è triste, e poi la bambina va a nanna e sogna di andare a cercare il papà che non ha telefonato. La historia es de una niña que está enamorada de su papá porque es extraordinario, porque conduce un tren y va a muchas partes. Y todas las noches llama a casa y le cuenta dónde ha estado. Una noche no llama y la niña está preocupada porque su papá no ha llamado y sueña che va a buscarle. Bene. I passaggi, abbiamo fatto diversi passaggi. Un primo passaggio, un primo modo è che l'educatrice mette in ordine le immagini e racconta la storia. Ecco, come l'educatrice normalmente legge i libri all'asilo nido, no? Però può essere anche che i bambini dopo decidono di ordinare le immagini, e questa è un'operazione molto più interessante, perché i bambini possono raccontare la storia che hanno sentito raccontata dall'educatrice, però possono anche cambiarla, possono costruire anche un'altra storia. Così come possono cambiare i pensieri, come possono cambiare le azioni. Ecco, no? Possono anche fare la lettura da soli. Ah, pardon, sì, hai ragione. Aquí hay diferentes pasos en esta experiencia. Por ejemplo, una manera es que la educadora pone en orden las imágenes y cuenta una historia, como se hace cuando en la escuela infantil la educadora lee una narración. Pero también son los niños los que pueden ordenar las imágenes, y esto resulta mucho más interesante, porque a su vez ellos pueden repetir la historia tal como la ha contado la educadora, pero pueden cambiar el orden de cómo han sucedido las cosas, pueden cambiar también, igual que se pueden cambiar los pensamientos y las acciones, y también pueden hacer la lectura ellos solos. Sì. Ecco, non solo possono fare la lettura da soli, ma possono decidere anche quale lettura fare, perché i libri hanno le pagine sempre nello stesso ordine di solito, no? Ma con gli stessi disegni io posso costruire libri diversi se modifico e se metto in un ordine diverso i testi, le immagini. Pero no solo pueden hacer una lectura solos, sino que pueden decidir qué tipo de lectura hacer. Si yo tengo un libro encuadernado, necesariamente tengo que hacer un tipo de lectura, pero al tener hojas separadas, yo puedo poner en el orden en las imágenes que yo prefiero. Ovviamente ciò che è difficile, ciò che è la novità per il bambino, non è vedere le immagini, che oggi ne vedono tante, collegare un'immagine all'altra e dare un significato al collegamento fra un'immagine all'altra, non solo, ma che i collegamenti possono modificarsi modificando le immagini, e spostando le immagini possono avere dei significati diversi. I bambini non capiscono nulla guardando la televisione, perché non hanno questo meccanismo. Ovviamente noi però non l'abbiamo fatto per addestrarli a guardare la televisione. Lo que es obviamente, esto es algo novedoso y es difícil, no las imágenes, que los niños actualmente están muy acostumbrados a ver imágenes, sino relacionar las imágenes entre sí y el sacar consecuencias. Resulta que al modificar la secuencia de las imágenes, puedo cambiar también la historia. Los niños, cuando ven la televisión, no lo entienden porque se les dan ya unas imágenes en un orden que está preconcebido. Evidentemente, nosotros no hemos inventado esta experiencia para que los niños entiendan el mecanismo de la televisión, claro. Ma forse anche noi possiamo fare televisione, possiamo costruire una storia televisiva. Ecco. Questa è la nostra televisione, ed è interessante perché possiamo decidere noi cosa c'è prima e cosa c'è dopo, e possiamo decidere che cosa raccontare agli altri bambini. Ecco, vedete, in questo caso sono sempre le stesse immagini, le stesse foto che poi vengono messe, i bambini decidono quale c'è prima e quale c'è dopo, e che cosa raccontiamo prima e che cosa raccontiamo dopo agli altri. Bueno, pues pensamos que nosotros también podíamos construir nuestra propia historia, nuestra televisión, aquí la tenéis. Nosotros decidimos qué se ve antes, qué sucede después y qué le vamos a contar a los otros niños. Los niños deciden, son las mismas imágenes siempre, pero los niños deciden cuál va a ser el orden de las imágenes y qué les vamos a contar a los otros niños. Siamo fortunati che credo che forse il professor Honoré
è andato via, è già partito, non c'è qui perché un'altra offerta è quella del usare il tablet con i bambini piccoli, però slow. Ecco, molto slow, no? Ecco, ciò che è interessante, abbiamo provato, abbiamo dato un tablet ai bambini e abbiamo provato a cercare di capire quello che succedeva. E qui forse non vi ho fatto vedere tutto, ma abbiamo fatto anche un'altra cosa che qui non compare, e cioè la proiezione delle diapositive con il proiettore, come si chiama, con questo come qui, ecco, contro il muro, no? E sempre le stesse immagini, in ogni modo diverso che noi proponevamo, i bambini trovavano delle cose diverse, vedevano delle cose diverse, hanno raccontato anche storie diverse. Vedere la storia con le diapositive, per esempio con le trasparenzias, ha portato, i bambini hanno detto cose differenti, per cui è molto interessante il cambiamento del mezzo, significa anche il cambiamento dei significati della storia in qualche modo. Bene, qui vado avanti un attimo, no, vuoi parlare? No. Meglio adesso. Tardi. La verdad creo que somos muy afortunados porque creo que el profesor Honoré se ha ido ya, porque si no, creo que no le va a gustar esto que voy a decir, y es que nosotros hemos utilizado una experiencia la tablet, pero con niños pequeños, pero con movimientos muy lentos. Entonces, lo que hacemos, proponemos una interacción con la tablet para ver qué es lo que pasa. Hay otra cosa, es la proyección de una diapositiva en la pared. Siempre se pone la misma diapositiva, pero los niños la ven en momentos distintos o en soportes distintos, unas veces en la tablet, otras veces proyectado en la pared. Y entonces lo que hemos visto es que cuentan historias diferentes. Al cambiar el medio también puede cambiar el significado de las imágenes, y esto es muy interesante. Bene. Io interrompo qui, se abbiamo tempo faccio vedere un video di 3 minuti, altrimenti interrompo perché avevo messo altre cose ma non si può vedere tutto. Forse, perdone che lo cerco qui. Bueno, yo lo voy a dejar aquí, si hay tiempo, tenía más cosas pero es imposible verlas, si hay tiempo me gustaría mostrar un video de 2 minutos. Sì. Es un video grabato con il telefonino ed è un gruppo di bambini che stavano parlando dell'ambiente e in particolare delle verdure. Abbiamo una bambina di 2 anni e mezzo, no? E che ha un finocchio e ha diverse verdure, la zucchine, il finocchio e la melanzana, e un po' cotto, ecco, no? E lei non sa tagliare. E non sa come si fa a tagliare. Prima vediamo il video, poi dopo prendo un minuto per spiegare il significato di questo video. Bueno, pues este vídeo que lo hemos grabado con el teléfono móvil, vemos a un grupo de niños que hablan sobre el ambiente y específicamente la verdura. Y vamos a ver a una niña de 2 años y medio que tiene hinojo, calabacín, berenjenas cocidas, pero ella no sabe cortarlos. Entonces, después del vídeo os voy a hacer un comentario. Si fa così. Ho avuto occasione di far vedere questo video un'altra volta in Spagna, esattamente a Santiago de Compostela. Abbiamo lavorato 1 ora su questo video. Su questo video possiamo lavorare invece 1 minuto. È solo per dire questo, no? Che è importante quando i bambini fanno delle esperienze e quando i bambini fanno delle esperienze dense. Questi bambini hanno un progetto, avete visto 3 bambini, avete visto Asia, che ha il progetto come si usa il coltello. E anche quando cade, quando il finocchio cade, no? In 1 secondo la bambina guarda la maestra per vedere se ha fatto una brutta cosa o no. E quando la maestra non dice niente, tutto tranquillo, facciamo finta di niente e riprendiamo il nostro progetto. L'altro bambino ha un progetto di fare il caffè, ma anche però aiuta Asia che dice ti insegno io, poi dopo non riesce. L'altro ha il progetto di pulire, l'avete visto là dietro che stava pulendo vicino alla ventana, vicino alla finestra. Insomma, ciò che è interessante, credo, ciò che è importante è che i bambini sanno fare bene il loro mestiere di crescere.
Siamo noi che forse non sempre riusciamo a capirlo, no? Ecco, questi bambini hanno un progetto in mente, come dire, una pedagogia della buona vita è una pedagogia in cui noi riusciamo a intercettare i progetti dei bambini, che sono dei progetti di sviluppo, e consentiamo loro a ognuno il proprio sviluppo. Bueno, este vídeo lo mostré ya otra vez en Santiago de Compostela, estuvimos trabajando sobre él 1 hora, yo le voy a dedicar ahora únicamente 1 minuto. Lo importante son las experiencias. Aquí en el proyecto hemos visto a 3 niños, una es Asia, que su proyecto es cortar las verduras con el cuchillo y resulta que no le sale. Veis que en un momento estaba cortando hinojo, se le cae al suelo, mira a la educadora para ver qué pasa, a ver si ha hecho algo malo y se la va a cargar, pero la maestra no dice nada y entonces ella sigue adelante, reemprende el proyecto como si nada hubiera pasado. Hay otro niño que está intentando hacer café y que le dice: te voy a ayudar porque yo sé cómo se hace. Resulta que no tiene ni idea, no le puede enseñar a Asia porque no lo sabe hacer. Y en el fondo vemos a otro niño que está con una escoba barriendo, ese es su proyecto. Lo interesante es que estos niños hacen bien su oficio, el oficio que tienen de crecer. Quizá quienes no lo hacemos bien somos nosotros, que no siempre entendemos su proyecto. La pedagogía del buen vivir es que nosotros seamos capaces de interceptar los proyectos y que seamos también capaces de permitir el desarrollo individual de cada uno de los niños. Bene, conclusione con una parola. Cos'è lo sviluppo della mente? Credo che sia questo, non è ciò che i bambini sanno, è ciò che i bambini non sanno ancora. Qual è la buona vita dei bambini? È andare alla scoperta di ciò che non sanno ancora fare. I bambini pensano per fare, fanno per pensare. È interessante vedere quando i bambini non fanno niente. Quando i bambini non fanno niente può essere che noi adulti non abbiamo fatto loro la proposta giusta. Quando i bambini non fanno niente, il bambino non fa niente, può darsi che è perché sta facendo un progetto. Io chiuderei così, grazie. Una conclusión. ¿Qué es el desarrollo de la mente? No es lo que los niños ya saben, sino lo que todavía no saben. ¿Qué es el buen vivir? Pues es ir a la exploración de todo eso que todavía no se sabe. Los niños piensan para hacer y hacen para pensar. Cuando un niño no está haciendo nada, puede haber 2 posibilidades, o que no le hemos hecho una buena propuesta, o que quizá está proyectando lo que va a hacer. Bueno, ahora abrimos un turno de palabras por si hay alguien que quiere preguntar algo. Ya sabéis cómo funciona. Levantáis la mano y os llevamos el micrófono. Bueno, parece que nadie se anima. Yo sí quisiera hacer una apreciación en relación a los conceptos de buen vivir y de bienestar. Aunque parece que el italiano y el español son idiomas semejantes o que tienen las mismas raíces, es cierto que las acepciones de algunas palabras son diferentes. Personalmente, yo creo que habrá gente que coincida conmigo. Nosotras en educación infantil el concepto de bienestar lo entendemos como tú indicas el de buen vivir. Nosotros hablamos de buena vida, darse la buena vida es darse la vida padre, no hacer nada, disfrutar de comer bien, de dormir bien y de despreocuparse. Mientras que el concepto de bienestar pues va ligado a todo eso que tú has dicho de tener asegurados una serie de derechos, ¿no? De hablar de cuidado, de hablar de respeto, de hablar de generosidad hacia los demás, de hablar de proyectos a largo plazo y no cortoplacistas. Eso es para nosotros más bien el concepto de bienestar. Y luego también quería yo hacer otra apreciación que me parece muy interesante con los 3 ejemplos que nos has puesto de mujeres
pues que realizan buenas prácticas y que han sido pues grandes maestras y referentes para nosotras como educadoras, porque las tres coinciden en tres aspectos. Uno es poner al niño en el centro. Otro es observarlo sistemáticamente, que es muy importante. Y el tercero, y para mí fundamental, porque tú lo piensas, pero esto es ponerle palabra, por tanto ponerle conciencia, es la importancia de desarrollar una competencia científica. Creo que para mí, en el día de hoy, ese es mi gran aprendizaje de hoy. Y yo pues te lo agradezco. Muchas gracias.